Se prendi spesso l'alta velocità, ascolta bene. In Italia ci sono questi vantaggi gratuiti. Se non li sfrutti, ci rimetti davvero. Soprattutto l'ultimo. Prima, sui treni Frecciarossa, in prima e business class, si mangia davvero bene. Non snack, ma pasti veri. Secondo, in executive class è ancora meglio. I piatti sono firmati dallo chef Carlo Cracco, con ingredienti stagionali e locali. La prima volta sorprende davvero. Ultima cosa che pochi sanno: non devi nemmeno alzarti. Ordini su Freccia Play e ti portano tutto al posto. Vuoi scoprire altri trucchetti da viaggio? Scrivilo nei commenti, ti rispondo subito.